Here we come a wassailing among the leaves so green Here we come a wandering so fair to be seen Love and joy come to you And to you, your wassail too Non è un buon momento Ma dove l'hai trovata la ricetta per la marmellata di mirtili rossi? Non te la sei semplicemente inventata, vero? Sbrighiamoci a finire così possiamo consegnare la marmellata in tempo E forse anch'io potrò usarla per i miei scopi Ci farò... una torta